Salve a tutti, bentornati sul canale. Dopo la live di ieri sera torniamo su Fiorentina-Inter 1-1 per analizzare il perché l'Inter ha sofferto la viola, perché l'Inter si trova a perdere altri 2 punti. È un 1-1 che può essere preoccupante per certi versi, perché è un Inter che non avrebbe meritato la vittoria, anzi forse ai punti avrebbe meritato addirittura qualcosina in più la Fiorentina, perché XG alla mano è stata più pericolosa. Ecco, è un Inter che fa fatica sotto alcuni aspetti. In primis naturalmente un Inter che non è brillante dal punto di vista fisico, ma questo può essere anche accettabile, nel senso che chiaramente non si possono fare 38 giornate a 200 all'ora. Il punto è che è un Inter che fa fatica quando deve vincere le partite in maniera sporca, quando si deve vincere nel modo in cui spesso abbiamo visto il Napoli di Conte vincere sia quest'anno, sia la stessa partita che ha vinto venerdì, sia molte partite vinte lo scorso anno, ovvero non si è brillantissimi, non si riesce a creare tantissimo, ma anche ecco, difendere quell'1-0, non concedere occasioni agli avversari, portare a casa 3 punti preziosi in maniera anche pragmatica, ecco questo è un qualcosa che l'Inter non riesce a fare. Perché non riesce a fare? Secondo me ci sono diversi punti. In primis la costruzione della rosa, perché molto spesso ci siamo sentiti dire che l'Inter ha una rosa lunga, in realtà secondo me con le riserve facciamo fatica. Prendiamo per esempio Bonni, non è un calciatore all'altezza dei titolari in attacco, di Lautaro, del Thuram che conosciamo, quindi non di quello attuale, forse neanche all'altezza di Pio Esposito, però è anche comprensibile, è un calciatore che arriva dal Parma, è un calciatore giovane, è un calciatore che deve fare il salto di qualità. Se prendiamo gli esterni, da un lato abbiamo Luis Enrique, insomma ci siamo ampiamente espressi su Luis Enrique, dall'altro abbiamo una sola alternativa, Carlos Augusto, sia per il vice Bastoni che per il vice Di Marco. A centrocampo non abbiamo un'alternativa a Barella in quanto centrocampista di interdizione, di quantità. Tutti gli altri sono dei centrocampisti tecnici, Sucic, Çalhanoğlu, Mkhitaryan, Zielinski, Frattesi comunque un calciatore di inserimento, e quindi è chiaro che poi si fa un po' di fatica quando i titolari non sono fisicamente al meglio. Per quanto riguarda la mancanza di pragmatismo, va ricercata anche in assenza di alcune caratteristiche. L'Inter a centrocampo non ha il centrocampista che fa legna, come si suol dire, quel centrocampista fisico, quel centrocampista che vince i duelli, quel centrocampista ecco, che va a fare filtro davanti alla difesa, e quando magari ci si deve mettere con un blocco un po' più basso, quando ci si deve difendere, l'Inter fa fatica. È una squadra che per caratteristiche dovrebbe sempre comandare il gioco, dovrebbe sempre mettere sotto l'avversario, ma è chiaro che questo non lo puoi fare per 9-10 mesi all'anno. E infine ci metto anche la gestione di Chivu. Ci arriveremo dopo, ma i cambi nel secondo tempo, le scelte tattiche, la lettura della partita, francamente non mi è piaciuta molto. Andiamo anche sotto l'aspetto tattico, quindi alla lavagna. Naturalmente vi ricordo sempre anche il like al video se vi piace il contenuto e l'iscrizione al canale per supportare. Andiamo subito al punto. È un Inter che parte forte, perché dopo 46 secondi è già in vantaggio. È un Inter che quindi approccia bene la partita. È un Inter che però già nel primo tempo in fase di possesso non fa grandissime costruzioni di occasioni, ma anzi le occasioni come arrivano? Su verticalizzazioni o sulle riaggressioni. La riaggressione porta al vantaggio dopo 46 secondi perché Pio Esposito è bravo a pressare e poi Gosens sbaglia il rinvio, arriverà così il gol subito. Dopodiché naturalmente questo vantaggio porta un po' a una modifica anche della Fiorentina in fase di non possesso, che deve essere più aggressiva. Cosa fa la Fiorentina già sul nostro primo possesso? Va ad accoppiarsi uomo su uomo, non magari un pressing estremo a tutto campo, però ecco c'era sempre il riferimento sull'uomo, e quindi sono i 3 attaccanti sui 3 difensori nostri, Fagioli segue Çalhanoğlu, ovviamente centrocampisti sui nostri e Gosens e Dodò pronti ad accorciare sui nostri quinti. A questo punto cosa succede? Che quando l'Inter riesce a saltare questa linea di pressing, e sia in prima costruzione sia quando l'Inter è in possesso, e tante volte magari è anche un possesso prolungato proprio ad attirare questa pressione della Fiorentina,
salta la linea di pressing e poi ecco finisce per trovare spazio nelle verticalizzazioni. Nel primo tempo ci sono state delle ripartenze in cui ci siamo trovati anche in superiorità o in parità numerica. Come esce l'Inter dalla prima pressione? Çalhanoğlu si abbassa, quindi chiaramente Fagioli fa comunque un lavoro ad andare a schermare. Da un lato c'è l'uscita laterale con Di Marco, dall'altro l'uscita laterale con Barella. Finché gira il centrocampo, finché ci sono le energie, è un Inter che riesce anche a far discretamente bene. Ripeto, per quanto riguarda ecco, ripartenze, verticalizzazioni, non trame eccezionali, ecco, per così dire. Quando invece la Fiorentina ecco, si trova in fase di non possesso sullo sviluppo dell'Inter, praticamente troviamo una squadra, ovviamente linea a 4 in difesa, arretrano i due esterni e quindi si va a formare un 4-5-1 o proprio quel 4-1-4-1 iniziale. A questo punto l'Inter cosa fa? Sfrutta tanto la corsia destra e quindi sfruttando l'abilità di Dumfries, Barella che non ha fatto una cattiva prestazione, poi pecca clamorosamente in occasione del pareggio viola, e Bissek che spinge più del corrispettivo, sia nel primo tempo quando il corrispettivo, il terzo sul centro-sinistra è Carlos Augusto, sia nel secondo quando poi viene dirottato sul centro-sinistra. È un Inter però, come detto, che va più di riaggressioni e verticalizzazioni. Arriviamo ad un aspetto che l'Inter però ha sofferto tanto. Cosa fa l'Inter quando la Viola va in costruzione? Porta un pressing alto, quindi con i due attaccanti Çalhanoğlu deve alzarsi su Fagioli e questo è il primo problema, ecco, andare a prendere Fagioli che si abbassa davanti alla difesa, sia in costruzione sia in sviluppo, dopo passiamo anche allo sviluppo della Fiorentina, e qualche volta vediamo Zielinski e Barella un po' più alti, spesso ci sono invece i quinti che vanno praticamente a fare questo lavoro, e quindi un Inter che prova a schermare completamente la costruzione della Fiorentina. A questo punto però cosa succede? Che la linea difensiva deve essere decisamente più alta, altrimenti la squadra sarebbe spaccata in due. Quando la Viola verticalizza facciamo tremendamente fatica, soprattutto in questo duello. Era un duello che noi avevamo già previsto nel prepartita di sabato, Akanji-Ken. Purtroppo Akanji non ha fatto una buona partita, ha perso qualche duello fisico con Ken, qualche volta ha fatto delle letture errate, ha perso più di una volta l'uomo e sia da centrale sia sul centrodestra è un Akanji che non ha assolutamente convinto nella partita di ieri. Ecco, quei cali di concentrazione fanno pensare che forse Akanji non è ideale per essere il centrale della difesa a 3. Viene da porsi qualche dubbio, fermo restando è un buon calciatore assolutamente, ma in questo periodo anche lui sta lasciando un po' a desiderare. Chi invece ha fatto un'ottima prestazione dal punto di vista individuale è sicuramente Bissek, che più di una volta ha salvato l'Inter, secondo me il migliore in campo nella partita di ieri. Come detto, a volte queste verticalizzazioni della Fiorentina, o meglio spessissimo, mettevano in difficoltà l'Inter e non erano verticalizzazioni molto ricercate, a volte anche palloni che partivano proprio dalla linea difensiva puntualmente creavano difficoltà all'Inter per delle letture difensive errate. Dopodiché ecco come si sviluppava invece il gioco della Fiorentina in fase di sviluppo, perché anche lì ha messo un po' in difficoltà l'Inter. Andiamo poi ecco a risistemare le pedine per avere una visuale più chiara ovviamente sulla lavagna tattica. Cosa succedeva? Era una Fiorentina che portava, gli esterni avevamo detto erano a piede invertito, quindi tendono più a tagliare dentro il campo. Soprattutto sul lato destro c'era Parisi che ovviamente è mancino e tende a entrare dentro il campo, Dodò a spingere e a dare ampiezza, e Dodò è stato una spina nel fianco per Di Marco da questo lato. Di Marco e Zielinski che tra l'altro non erano nelle migliori condizioni, ma chiaramente ci può stare un po' un periodo di appannamento anche per loro due che quest'anno hanno fatto comunque una stagione eccezionale. Dodò da questo lato era un pericolo costante. E da quest'altro lato c'era invece Gudmundsson che spesso andava a tagliare verso l'area di rigore, che si inseriva nell'area di rigore, e quindi questi movimenti anche negli half space, questi movimenti a tagliare dentro il campo comunque erano difficili da seguire. Gosens qui spingeva, molto spesso trovavamo praticamente in fase di sviluppo una Fiorentina schierata con una difesa a 3, con Fagioli che rimaneva poco più avanti dei due centrali o a volte proprio tra i due centrali. Fagioli era impostava la prima manovra della Viola ed era difficile da seguire perché per andare a prendere Fagioli toccava praticamente o ad uno dei due attaccanti, togliendo poi pressione agli altri due centrali, oppure a Çalhanoğlu. Però Çalhanoğlu doveva coprire
un grande spazio, ecco, gran parte di campo per andare a prendere Fagioli, e molto spesso era un qualcosa che l'Inter non riusciva a fare con Fagioli, che aveva libertà in impostazione. Brescianini e Ndur invece erano bravi ad inserirsi tra le linee o a dare supporto sull'esterno, insomma calciatori che sono bravi, ecco, proprio a fare questo tipo di lavoro. E a centrocampo secondo me la Fiorentina è stata brava a mettere sotto l'Inter, sia ecco per quanto riguarda i duelli fisici sia per dinamicità. Paradossalmente la Fiorentina, che era stata impegnata in Conference League giovedì, ha mostrato più brillantezza, ecco, da questo punto di vista. E tra l'altro c'era un'altra situazione: Ken, che si spostava sul centro-sinistra, lasciava spazi per gli inserimenti, che potevano essere di Brescianini, che poteva essere di Gudmundsson, insomma una Fiorentina che era davvero ben messa in campo. Col passare dei minuti cosa è successo? Che l'Inter ha perso brillantezza e la Fiorentina man mano aumentava l'aggressività. Ecco, era una Fiorentina che poi ha dimostrato di meritare il pareggio già prima che arrivasse il gol del pari. E arriviamo ad un altro aspetto, prima di analizzare quello che è stato il gol. L'Inter spesso cosa faceva? Si appoggiava su Pio Esposito, è un altro punto che è mancato all'Inter. Quando sulle verticalizzazioni si appoggiava Pio Esposito, Thuram magari svariava, ma quello che è mancato è stato l'attacco alla profondità, e quello doveva darlo Thuram. Entrambi spesso giocavano spalle alla porta, Thuram provava ad allargarsi, ma ha attaccato poco la profondità. Questo è un altro punto che è mancato, e qui manca soprattutto Thuram, perché è il suo lavoro. Purtroppo ancora una volta prestazione molto negativa quella di Marcus Thuram. Io auspico che sia più un problema dal punto di vista fisico, ma non escludo che possa essere anche mentale, seppur mi spiego poco che il calciatore non sia concentratissimo nell'anno dei mondiali e con una convocazione tutta da conquistare. Arriviamo al gol subito, perché sul gol subito c'è un doppio errore. In primis c'è quello di Barella, che, come detto prima, aveva iniziato bene, ha fatto 45-60 minuti forse di partita, 50 minuti di partita, anche molto bene, oltre all'assist. Ecco, era un Barella che sembrava comunque in netto miglioramento rispetto a quello di qualche settimana fa. Poi è un Barella che è calato fisicamente, ha perso lucidità ed ha perso un pallone sanguinoso al limite dell'area di rigore. Poi ecco, palla recuperata, palla a Gudmundsson, il tiro, e lì arriviamo a Sommer, perché ancora una volta parliamo di Sommer. Non è stata una papera clamorosa di Sommer, ma ancora una volta un Sommer rappresenta un handicap per l'Inter, perché non è più al meglio dal punto di vista fisico e quindi ha perso quell'esplosività che gli permette di colmare la mancanza di centimetri. Quando Sommer va su quel pallone fa fatica a respingerlo lateralmente, e spesso non è la prima volta che ci troviamo delle respinte corte di Sommer con l'avversario che può arrivare al tap-in. Lo aveva fatto già nel primo tempo ed era stato salvato da Bissek. Nel secondo tempo Sundur purtroppo non è stato salvato e abbiamo subito il gol. Ecco, ad oggi Sommer sta rappresentando un handicap per l'Inter. Non per papere clamorose, ma perché non dà sicurezza, perché mancano quell'esplosività, sta mancando. Ecco, il portiere purtroppo è un fattore determinante e per l'Inter sta determinando in negativo. Poi è una Fiorentina che dopo il vantaggio è andata anche, dopo il pareggio, è andata anche vicina per delle potenziali occasioni, sembrava più in palla di noi e sembrava che potesse ottenere anche 3 punti, seppur nel finale poi c'è stata quella doppia occasione con Akanji e Pio Esposito. Arrivo ad un altro aspetto ed è la gestione di Christian Chivu. Come ho accennato all'inizio del video, perché non mi è piaciuta la gestione di Chivu? Nella lettura della partita, Chivu praticamente, con un Inter che stava soffrendo perché insomma il gol della Fiorentina era nell'area già da diversi minuti, Chivu non ha cambiato nulla dal punto di vista tattico, ma non mi sono piaciuti alcuni cambi. Per esempio quello di Frattesi. Togliere una mezzala e mettere Frattesi a fare la mezzala significava togliere ulteriore consistenza al centrocampo, e quindi a quel punto fa centrare Frattesi, va benissimo, ma toglierò un attaccante, visto che è una squadra che sta soffrendo, che è una squadra che non sta creando nulla. Tolgo un attaccante, in fase di possesso Frattesi va a fare il sottopunta, in fase di non possesso viene a fare il centrocampista. Magari abbasso un po' il baricentro, a quel punto avrò abbassato un po' il baricentro, messo un altro calciatore a centrocampo, aumenterò la densità a centrocampo, automaticamente tolgo spazio alla Fiorentina, perché non è detto che dobbiamo andare obbligatoriamente a cercare il 2-0.
Possiamo tranquillamente gestire anche l'1-0 se riusciamo a leggere meglio determinate situazioni. Non mi è piaciuta, per esempio, anche la tardata sostituzione di Barella, perché Barella stava già faticando un po'. L'errore è mancanza di lucidità. Se vedo un calciatore che sta faticando, per quanto non abbiamo un vero sostituto di Barella, ma è chiaro che meglio mettere un Sucic più fresco piuttosto che un Barella che stava facendo, ecco, fatica dal punto di vista fisico. Poi magari a quel punto, ecco, posso inserire anche un altro centrocampista e quindi vado a dare densità. Non avrò quel centrocampista che mi fa filtro e interdizione, ma avrò densità in mezzo al campo. Concludo anche con all'8° minuto di gioco c'è stato un mani di Pongracic. Francamente io mi lamento poco di quel mani, nel senso che è vero che è un episodio dubbio e qualche volta è stato dato il calcio di rigore, però insomma il movimento di Pongracic è un movimento col braccio che va verso la schiena e qui davvero non come è stato detto per Ricci, è un cross comunque dove viene lisciato il pallone da due calciatori, da Pio Esposito e da Ranieri e insomma il braccio è lungo il corpo, è in posizione congrua, è in posizione naturale, quindi anche lì è vero che aumenta il volume del corpo ma non lo fa in maniera innaturale, quindi ci può stare non fischiare quel calcio di rigore. Certo, nel dubbio ancora una volta la decisione è contro l'Inter, però insomma non mi sembra una decisione sul quale recriminare più di tanto. Detto questo, ad oggi abbiamo comunque 6 punti di vantaggio sul Milan e 7 sul Napoli. Ad inizio campionato avremmo firmato per trovarci in questa condizione a 8 giornate dalla fine e quindi il destino è ancora nelle nostre mani. Quello che preoccupa è più che altro il calo, non è tanto l'aspetto legato alla classifica, ma il calo fisico. È un Inter che sta boccheggiando nelle ultime partite. Ecco, dopo la sosta servirà un Inter decisamente in formato diverso e ci auguriamo che anche il ritorno di Lautaro possa aiutare tanto. Lautaro sia dal punto di vista tattico, perché quel collegamento tra centrocampo e attacco non riesce a farlo nessun altro dei nostri attaccanti, sia per la leadership per il carattere che ci mette in campo Lautaro Martinez, quindi insomma dopo la sosta davvero può essere un altro di quei turni di campionato determinanti, perché ci sarà Inter-Roma e Napoli-Milan, quindi lì è un turno dove raccimolare qualche punto di vantaggio, che sia sul Napoli, sul Milan o su entrambe, ma insomma Inter-Roma rappresenta un altro snodo fondamentale del campionato. L'Inter è chiamata a dare delle risposte, perché l'Inter ammirata nelle ultime partite sicuramente insomma fa riaffiorare i fantasmi degli ultimi anni. Aspetto anche le vostre considerazioni nei commenti, come avete visto l'Inter, chi vi è piaciuto di più, chi meno, come giudicate anche la gestione di Chivu e insomma se anche voi sentite un po', ecco, quel timore di rivivere quanto vissuto lo scorso anno. Naturalmente, come dico sempre, confrontiamoci nella sezione commenti e come sempre invece vi saluto con un gran bel Forza Inter.